Le Wings hanno una nuova dimensione! Solo le vere pate possono conquistare il potere Bluemix! Ottieni anche tu il Bluemix Power grazie alla card che trovi nel pack! Scarica l'app ed espandi i tuoi poteri! Wings Bluemix, scopri un nuovo modo di giocare! Dal potere del ghiaccio la Jelly Dice! Per la prima volta puoi giocare con le Trix!